silenzio nelle contraddizioni, nelle incoerenze e nelle innovazioni. Concedere di non avere paura delle difficoltà, delle contraddizioni, delle lotte che girano di lamenti, non mormo e tutte queste contrarietà mescoli un po' del dolore che non mi esaltano in dinanzi alla violenza e all'invadenza degli altri e che sopporti con equilibrio e con cuore la collera che nel silenzio e nella speranza.
Preghiamo, nobile insieme di Santa Sicurosa, sette più rimasti, noi più costati tanti al vostro altare, veniamo nell'olica fortezza, con la quale in mezzo ai torrenti voleste dare il sangue e la vita per ottenere salda ai vostri petti la fede di Gesù Cristo. Ci rallegriamo di tanta gloria, che voi tutti godete in cielo per un così illustre martirio. Come tripugnano i nostri cuori nel contemplarvi da questa terra, con palme tra le mani, con le corone in testa, salire in cielo festosi e giudivi e circondare un nuovo ornamento il trono dell'agnello di Cristo Gesù, vera vittima sacrificata per la salute degli uomini. E vi preghiamo, cari davanti santi, che quando voi persi in tanta gloria, non vogliate tuttavia dimenticare chi a voi ricorda. Teneteci una fermezza di fede viva e costante fino alla morte, come aveste voi. Impetrate dal Signore la salute dell'anima e del corpo a tutti quanti sono in questa città. Ci riconoscete così conosce da quanti figlioli parti. Noi che vi crediamo siamo nati nella medesima vostra parte. Siamo di Montini eppure sono cittadini vostri. Sangue vostro medesimo è quello che scorre nelle nostre vene e però siamo. Però siamo veramente figli di marcia. Lamentatevi dunque di questi titoli che a voi ci tengono assolutamente congiunti. Forse dunque correte presto dinanzi al trono di Dio, deponete le vostre palpebre e le vostre corone e poi, o sicurosa, presentate per la cura e quel bacino che sospeso al collo vi cagionò spasi per potere di morte. Voi, o figlioli, col petto aperto, col mento squarciato, col cuore trafitto, con le carni immortolate di tanto sangue, mettete in animi questa nostra supplica all'Eterno di mio Padre, al Figliolo di Dio e al Re dei Martiri, Gesù Cristo, al Divino Spirito, a noi siamo sicuri di ottenere la sospirata grazia per la vostra potente intercessione, mentre i devoti la imploriamo con noi a questa terra dicendo, Padre nostro, Rei dei Cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Gloria al Padre.